Quella chiave poteva cambiare il mio destino. Mai nessuno mi aveva umiliato così duramente per la mia povertà. Leggevo di continuo quella lettera. Stavo parcheggiando, l'ho visto prima io. E con quel cesso di macchina lì? Mi rompi i coglioni? A me? Allora come va la dieta? Ma vuoi che vada? La povera vecchia. Sento un po' con il direttore e il presidente. O vuole perdere un cliente come me? Prima di essere assunto al bar, avevo fatto i lavori più disperati. Avevo subito umiliazioni, ingoiato insulti di ogni tipo. Mi sembra che il signor Conte abbia ragione. Tu taci, eh? Doveva finire il tempo di subire e sopportare. Oh, e poi chi se succhiava particolare? Perdoni, Gaglio. Sì. Pronto, cara. A mantenere tre mogli e tre figli. Quella chiave cambiò la mia vita. Il passatore è tornato, oggi il mito è rinato. Punta sempre sui ricchi, ma lo schema è cambiato. Questa volta è più furbo, dalla storia ha imparato. Niente morti spietate, ma denari a palate. Cazzola! Ehi, ma che stai ascoltando? Ma che musica americana stai ascoltando? Ma tu devi ascoltare tu una cosa grande per me. Sei pure ma di solito sfigato. E questa te la scordi. Stava nascendo un nuovo Stefano Pelloni.